Nata nel 1952, si appassiona alla musica già da piccola stimolata dalla madre e dal padre appassionati melomani. Negli anni 60, inizia a cantare e a suonare la chitarra. Registra come corista con il gruppo Stormy Six e fa parte del trio Plastic Doves. Nei GL anni 70 è attiva in teatro dove scrive e cura colonne sonore e lavora in uno studio di registrazione e montaggio cinema dove registra anche jingles e pubblicitari. In quegli anni lavora anche part time in una rivista musicale come Grafica. Nel 1981, lancia nel mercato della musica danzi il brano Maracaibo, ballata d'amore ed avventura. Nell'82 firma con l'etichetta Emmy italiana e con essa pubblica il singolo Dance All Night, con il quale nel 1983 partecipa al Festival Bar e vince il disco Estate. Il brano verrà poi incluso insieme a Maracaibo nella colonna sonora del film Vacanze di Natale. Nel 1984 Lu partecipa di nuovo al Festival Bar con Aurora. Mentre nell'edizione del 1985 presenta Rimini Ouagadagu dopo aver vinto il Festival di Saint Vincent, poi Lu esce lentamente dalla scena dance, rimanendo fuori dalla musica per tutti gli anni 90. Nel 2001 produce un CD dal titolo Maracaibo 20th Anniversari per self-distribuzione e nel 2011 una versione reggae di Maracaibo per il trentesimo anniversario. Nel 2004 Lu fa il suo ritorno con Maurizio Geri in un album Swing, L'Uovo di Colombo, Trimurti Records, nel quale produce una nuova versione di Rimini Ouagadagu. Questo album nello stesso anno la porta al Festival di Musica di Mantua. Nel 2008 interpreta 19 giorni e 600 notti. Cover di 19 di As Ypsilon 500 Nocies di Joachim e Sabina. Nell'album dei Pan Brumisti quelle piccole cose presentato al premio Tenko. Nel 2009 Lu collabora con il gruppo musicale Bresciano dei Dede per la realizzazione del disco Lupai, composto da brani cover ballabili anni 70. Il disco esce in edicola e gli introiti sono destinati a finanziare iniziative umanitarie in Guatemala e in Ghana. Nel 2012 Lu pubblica il disco Molto Più di un Buon Motivo, Art Up Records, interamente dedicato a Joachim e Sabina, in cui interpreta 12 canzoni. Tutte tradotte in italiano da Sergio Sacchi del Club Tenko. Tra queste ripropone 19 giorni e 600 notti. Nel 2013 Lu partecipa al premio Tenko con il suo gruppo Marco Poggio Lessi Michele. Staino Ferdinando Romano Andrea Brogi. Nel 2014 Lu si reca in Spagna per un concerto con il gruppo Altinta Roia di Barcellona nel programma di cose di Amilcare. Grazie. Grazie.